Giovani, buongiorno e ben ritrovati sul canale di Neapolis 1926. Per prima cosa iscriviti al canale, è gratis. Signori, Alfredo Petulà si sta togliendo dei grandi sassolini dalle scarpe, ma proprio grossi, immensi. E questo è un video a tutti i giornalisti napoletani, perché ci sono tanti giornalisti napoletani che in questo periodo, in quest'ultimo periodo, che hanno detto talmente tante di quelle stronzate e sono andati anche contro Alfredo Petulà, che alla fine l'hanno preso in quel posto e dovranno chiedere scusa. E di sicuro non chiederanno scusa perché sono troppo orgogliosi. Ma comunque, di cosa stiamo parlando? Stiamo parlando proprio di Antonio Conte, ragazzi. Domani, e dico domani, forse, io penso massimo martedì, ci potrebbe essere l'annuncio del nuovo allenatore del Napoli. Però dobbiamo aspettare una cosa. Cosa dobbiamo aspettare? Per prima cosa stiamo aspettando il vostro tasto like e il commento qui sotto perché voglio sapere la vostra. Stiamo aspettando Aurelio De Laurentiis, che è ancora in vacanza e ancora deve ritornare a Napoli oppure a Roma nella sede della Filmauro. Detto questo, il Corriere dello Sport questa mattina apre con tutto su Conte, serve uno stipendio alla Osi. L'ex Tottenham chiede lo stesso ingaggio che De Laurentiis gli offrì l'autunno scorso, oltre ad alcune garanzie. Aurelio cerca il punto d'incontro, restano via le opzioni Pioli e Italiano. Oggi l'ultima al Maradona con il Lecce e oggi è proprio, ragazzi, oggi è proprio l'ultima The Last Dance, finalmente ci togliamo questa maglietta con lo scudetto, finalmente, perché voglio, credetemi, è stata una sofferenza quest'anno. Quest'anno è stata proprio una sofferenza vedere il Napoli. Ci potremmo andare in Conference League se il Napoli oggi vince e l'Atalanta fa il miracolo battendo... Miracolo, poche, tanto miracolo non dovrebbe essere, batte il Torino e il Napoli vince in casa con il Lecce, però sappiamo tutti che secondo me questo Napoli non vincerà nemmeno con il Lecce oggi, anzi finirà un bel 2-2, il Torino vincerà, perderà, ma il Napoli fa 2-2 perché non ci vogliono andare in Europa. Tutto qui. Comunque Fabrizio Romano tramite YouTube dice la trattativa tra Conte e il Napoli è viva e nelle fasi cruciali. Conte non si è mai offerto a nessun club nonostante le voci che circolavano sul suo conto. Non ha bisogno di offrirsi, lui è uno dei migliori allenatori al mondo. Conte aspetta la giusta opportunità e crede che questa sia il Napoli. Conte è attratto dalla sfida per la piazza, la città, la squadra e la ricostruzione che dovrebbe esserci. Conte chiede un salario alto, ma assolutamente non faraonico. Sarebbe bellissimo vedere Antonio in una città appassionata come quella napoletana. Dunque la trattativa è concreta, Conte è focalizzato sul Napoli, sta De Laurentiis chiudere il tutto mercato web, Conte Napoli, mancano soltanto i dettagli, la società partenopea ha offerto un triennale a 6 milioni e mezzo, più bonus, nei prossimi giorni potrebbe arrivare la fumata bianca, Leccese ad un passo dal Napoli, dopo i contatti della scorsa settimana De Laurentiis è riuscito a trovare la giusta quadra. Conte ha sempre lanciato segnali di apprezzamento nei confronti della piazza e del progetto. Marco Conterio, Antonio Conte vuole Oriali come team manager al Napoli e le parti sono sempre più vicini all'intesa. In caso di fumata bianca gli annunci potrebbero arrivare nelle prossime 48 ore e non è escluso che possa parlare anche Aurelio De Laurentiis. Vi ricordo che il 31 maggio De Laurentiis ha detto che ci sarà una conferenza stampa, in questa conferenza stampa si parlerà, non sappiamo di cosa ragazzi, di sicuro si leverà anche De Laurentiis qualche sassolino dalla scarpa con qualche giocatore secondo me, potrebbe esserci la presentazione di Manna il 31, ma che ne potete sapere che ci potrebbe essere anche la presentazione del nuovo allenatore del Napoli? Quindi io do come deadline massimo martedì 48 ore, va bene? Però questo 31 maggio c'è questa conferenza stampa di Aurelio De Laurentiis ed è possibile che il 31 De Laurentiis arrivi con il nuovo allenatore del Napoli. Questo non lo sappiamo, però c'è proprio questa conferenza stampa detta da Aurelio De Laurentiis che non ha voluto dire di cosa si tratta questa conferenza stampa, però staremo a vedere. Quindi ragazzi ci sono tanti segnali per Conte al Napoli, io vedo addirittura, mo non mi ricordo chi è, un tifoso, un giornalista juventino, mo non mi ricordo come si chiama sinceramente, però se andate su Twitter lo trovate, su Twitter X, che dice, il Napoli come fa a prendersi Conte se non fa l'Europa League con 74 milioni di plusvalenze, il Milan che ne ha 300 di plusvalenze non può permettersi, ma scusami un attimo amico mio, ma tu hai capito che il Napoli negli ultimi anni non ha investito un cazzo, scusatemi la parola, sul calciomercato? Sono tutti prestiti,
Il Napoli quest'anno ha comprato solo un Gonce e Lindstorm. Nathan 10 milioni. E poi ci sono tanti soldi da spendere ancora sul mercato. Il Napoli ce li ha i soldi. Dovrebbero arrivare questi 130 milioni di Osimhen. Se Kvara va via, ci sono altri soldi. Se Di Lorenzo va all'Inter o alla Juventus, ci sono tanti di quei soldi da spendere a Napoli. Poi scusami un attimo, tu dici il Napoli come fa a permettersi? Allora perché non te lo sei permesso tu che sei della Juventus, la squadra più titolare d'Italia, con la gente sotto che ogni mese fa il finanziamento per mandarvi avanti, che c'è sempre l'aumento di capitale? Perché non l'avete preso voi Antonio Conte, cari Juventini, caro giornalista juventino? Perché non l'hai preso tu? Mi domando, ti sei dovuto accontentare di Thiago Motta? E come mai? Forse perché non c'hai soldi? Forse perché devi pagare l'ultimo anno ad Allegri e forse Allegri vi denuncia pure e dovete pagare pure la penale ad Allegri. Quindi voglio occhio, perché io vedo molti tifosi juventini e soprattutto i milanisti, io non so come mai ce l'abbiano tanto con noi per questo possibile arrivo di Conte al Napoli. Forse perché Conte doveva andare al Milan, ma come dice Fabrizio Romano, Antonio Conte non è mai stato contattato da altre società al di fuori del Napoli. Cioè voi vi andate a prendere Fonseca e io a quel punto sarei rimasto con Pioli, sono sincero, io non mi sarei mai andato a prendere un allenatore che fa 6 cambi e perde la partita a tavolino, perché quello non è un allenatore. Quindi di che stiamo parlando? Vedo addirittura gente che dà Thiago Motta è già ufficiale alla Juventus, calmi perché c'è il Chelsea, c'è il Barcellona, ci sono tante squadre ancora che può scegliere Thiago Motta. Se il Barcellona domani si sveglia e ti dice oh te ne do 5, alla Juve quando ne prendi 3,5, vieni a Barcellona te ne do 5 e lui ci va, perché è un professionista. Non vi scordate questa parola, professionista, va bene? Conte che ha sempre preso per il culo, e mi dispiace dirlo, i tifosi interisti, quando vestiva la maglia della Juventus, è andato all'Inter. La prima cosa che ha detto, lo sapete, guarda, io sono un professionista, dove lavoro? Tifo quella squadra fino alla morte. È andato all'Inter, ha tifato l'Inter. Era la Juventus, ha stratifato la Juventus perché è juventino nel DNA. Arriva a Napoli, tiferà a Napoli, va al Milan, tiferà a Milan, va al Bari, tiferà a Bari. È così. Funziona così, quindi cari milanisti e juventini, prima di parlare di queste cose, facetevi un esame coscienza, perché non potete venire a rompere i coglioni per tutte le cose che fa il Napoli, perché poi dopo si cade veramente nel ridicolo. Io non capisco questa cosa, ma Conte al Napoli non si può fare perché il Napoli non ha soldi. Ma chi te l'ha detto? Il Napoli è l'unica che chiude sempre i bilanci in positivo. Pure l'anno del Covid il Napoli perse pochissimo, e poi dopo poco è ritornato il bilancio in pari. Quindi cari giornalisti juventini, facetevi una cosa, chiudetevi nel cesso e tirate lo sciacquone, perché non penso siano così stupidi tutti i tifosi juventini. Vabbè, detto questo, iscrivetevi al canale, fatemi sapere cosa ne pensate qui sotto nei commenti, sempre e comunque forza Napoli. Ciao!